E' nato, povero e cresciuto, povero e morto, povero che cacchio è vissuto a fare, tic tic, tic tic. Lei mi ha detto accendi una candela che fa atmosfera, ne ha accese quattro fatto, quattro atmosfere, lei esplosa, tic tic tic, tic tic tic, tic tic tic. Una mia amica fa la prostituta, mi ha detto che con centomila mi faceva tutto quello che volevo, gli ho detto, viene a casa mia e imbiancarmi, tic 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 tic. Lei mi ha detto lavati più spesso, gli ho detto faccio il bagno tutti i giorni, ma lei ha aggiunto almeno cambia l'acqua, tic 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 tic. Ho preso il taxi, ho speso 60.000, ne avevo 54.000, gli ho chiesto al taxista di farmi 6.000 di retromarcia. un mio amico sommozzatore ha sposato una muta avevo un acero in giardino è caduto e adesso è l'acero contuso un mio amico andava talmente forte in macchina che si è superato c'era un signore a un incrocio con un cane è arrivato un altro signore questa è lunga è arrivato un altro signore gli ha chiesto morde il suo cane lui ha detto no allora ha allungato la mano ha carezzato il cane il cane gli ha mangiato tutto il braccio fino alla clavicola allora gli ha detto mi scusi ma ha detto che il suo cane non mordeva e allora il signore l'ha guardato gli ha detto ma questo non è mica il mio cane il cioccolato dalla svizzera arriva a tavoletta la cultura di un gondogliere è piena di lagune sono salito in macchina mi sono accorto che mancava il volante il cambio il cruscotto poi ho capito che ero seduto dietro ero con la mia fidanzata in discoteca è arrivato uno ma questo se oltre a mia ragazza c'era un altro cesso nel locale una prostituta sul ponte di brookin aspetta a gusto lungo la moglie si chiama rosaria ma la chiamo rosi per risparmiare l'aria l'insalata non cresce in montagna perché è l'insalita sono uscito con un'aranciata gli ho detto di trattarla bene ma lei non l'ha bevuta quando vado in macchina metto gli scarponi perché io scalo le marce ti ho dato la mano ti sei preso il braccio ridammi il loro roggio lo sciacallo vive nello sciapiede sono uscito ieri mattina con le scarpe al contrario dopo due chilometri che camminavo mi sono diviso i neri per caso ciao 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 ciao